Allora, quella che è dietro, sì, la puoi accendere anche da lì, è uguale Allora, la puoi accendere anche da lì, è uguale Allora, lì, è uguale Allora! Allora! Tutto seduto alla Marco Cifone, tutto così anche lui, porca bestia, la discesa del Cifone Allora, lì, è uguale Allora, lì, è uguale Allora, lì, è uguale